Buongiorno a tutti, io sono Roberto Paolo Rossi, il direttore commerciale della Silem SRL, nonché consulente di pulitura per le aziende. Questo è il primo di una serie di webinar che Silem vuole offrire ai suoi clienti, amici e a chiunque fosse interessato al settore che è quello della pulitura. In questi webinar andremo a trattare diversi temi, tra cui processi piuttosto che problematiche, su diversi tipi di materiali, su per esempio pentole, lavelli, posateria e tutto quello che fa parte del grande mondo che è quello della pulitura. Oggi con voi vorrei analizzare il tema del triply, un materiale presente sul mercato da diversi anni, ma che sta entrando nelle cucine degli italiani, degli europei e mondiali soltanto nell'ultimo periodo. È un materiale dalle ottime caratteristiche a livello culinario, in quanto è un materiale composto da un sandwich tendenzialmente acciaio-alluminio-acciaio, e in questo caso abbiamo uno strato esterno anche di rame, in cui l'alluminio compreso tra i due strati di acciaio permette una cottura omogenea della pietanza senza incorrere nel rischio che il cibo diventi cancerogeno durante la fase di cottura. Ma ottenere questo risultato non è semplice. Diciamo che il triply è un prodotto ostico da lavorare, che spesso e volentieri si presenta in questo caso. Questo è un triply grezzo che ha tutta una serie di problematiche che vengono riscontrate in fase di pulitura. Oggi cercheremo di analizzarle cercando di trovare delle soluzioni per risolvere questi problemi. Cominciamo da analizzare quali sono i problemi propri di questo materiale, partendo da uno dei più classici, cioè la buccia d'arancia. La buccia d'arancia è quando la superficie perde la sua levigatezza, rilasciando una superficie granulosa molto simile a quella della buccia d'arancia. Questo è dovuto ai grani grossi del cristallo di metallo che durante l'imbottitura profonda si deformano in modo non uniforme, quindi generando questa problematica. Nel triply questo si riscontra principalmente perché l'alluminio interno ha una deformazione diversa rispetto all'acciaio esterno, quindi ha una plasticità differente e comporta quindi la generazione di questa superficie porosa, non liscia, proprio a buccia d'arancia. Per rimuovere questo problema è fondamentale avere un passaggio di presmerigliatura, quindi un passaggio con una grana bassa che possa avere un forte potere di asportazione per andare a eliminare la granulosità sulla superficie e generare così una superficie più omogenea, più liscia, che poi andrà ripresa con un passaggio di smerigliatura con una grana leggermente più alta. Un altro problema che possiamo riscontrare sono le cosiddette grinze o increspature, che sono facilmente visibili in questo punto. Queste grinze e increspature sono, come si vedono bene, sono delle ondulazioni del metallo che compaiono tendenzialmente sui bordi e sulla parete della pentola. Si generano quando la pressione del premilamiera non è sufficiente oppure non omogenea. Il materiale in eccesso quindi tenderà ad accumularsi in specifiche zone, quali il bordo e l'interno della parete. Sulla lucidatura è fondamentale avere un passaggio di smerigliatura tale da lisciare queste ondulazioni senza andare a intaccare lo strato d'alluminio. Quindi è importante avere anche in questo caso un passaggio di presmerigliatura che vada a lisciare completamente la superficie per far sì che in fase di spazzolatura anche la finitura sia omogenea. Se questo non dovesse avvenire potremmo avere delle parti lucide e delle parti meno lucide, perché la spazzola non riuscirà a penetrare all'interno delle ondulazioni. Un terzo problema sono i segni di trascinamento o scuff marks, che sono queste righe
che si possono vedere verticali, ecco, queste righe verticali che si possono vedere sulla pentola. Questi sono segni che si possono generare quando la lubrificazione non è sufficiente in fase di stampaggio oppure c'è qualche residuo sullo stampo che viene trascinato durante la fase di imbottitura. Questo genererà quindi un segno, un solco sulla superficie della pentola che dovrà essere rimosso. Come dovrà essere rimosso? Sempre con una buona smerigliatura. La smerigliatura andrà a eliminare tutti questi segni verticali per fornire così una superficie omogenea durante la fase di pulitura del materiale. Un quarto problema è il cosiddetto ritorno elastico o spring back. Che cos'è? È una leggera variazione del prodotto finito rispetto a quello dello stampo. Cioè, avendo un'elasticità, avendo i materiali, questi due materiali, un'elasticità differente, chiaramente potrebbero avere dei ritorni differenti, quindi andare a perdere la concentricità del prodotto o perdere la planarità della superficie. E come si risolve questo? Si risolve con una buona smerigliatura del pezzo, anche in questo caso, ma questa smerigliatura deve essere in grado di compensare la difformità, la non concentricità sul pezzo. Quindi la macchina deve avere un sistema di compensazione delle differenze di altezze che può riscontrare. Se la macchina non ha questo ammortizzo, chiamiamolo, è facile che avremo zone più lucide rispetto ad altre. Quindi è un problema che si genera quando le forze che si rilasciano spingono il materiale in direzioni diverse, generando quindi questa non concentricità del pezzo. Un quinto problema sono le lacerazioni o i cosiddetti neckings. Cosa sono le lacerazioni e i neckings? Sono degli assottigliamenti localizzati nel materiale, oppure vere e proprie crepe. Queste si generano quando la tensione di trazione supera la resistenza del materiale, quindi si va a crepare e può succedere perché ci sono velocità di stampaggio troppo alte o raggi di curvatura troppo stretti. Questo può portare a delle lacerazioni o delle crepe. In fase di pulitura è fondamentale avere un controllo della pressione, in quanto se si esercitano troppo attrito, verrà generato quindi molto calore che andrà a sfondare il materiale, che è il problema più grave, quindi lo sfondamento. O la crepa diventa più grande, o nel caso di assottigliamenti avremo la fuoriuscita dell'alluminio, che è il problema più grave. Quindi automaticamente la pentola diventa non conforme. Ma diciamo che uno dei problemi più gravi del triply sono le cosiddette roping, il cosiddetto roping o roping lines, che sono sostanzialmente è un difetto che è proprio dell'acciaio 400, ma che riscontriamo anche sul triply a causa della presenza dell'alluminio tra i due strati di acciaio, i quali hanno, come abbiamo già detto antecedentemente, plasticità e ritorni elastici differenti. Rispetto alla buccia d'arancia che è omogenea su tutta la pentola, i roping line seguono delle linee precise e creano un profilo quindi ondulato sulla superficie. Ok? Ma perché si genera? Allora, prima di tutto sappiamo che il roping si genera durante la fase di imbottitura e fondamentalmente per due motivazioni particolari. Una è l'anistropia del materiale e l'altra è l'eredità della struttura del cristallino. L'anistropia del materiale, l'acciaio ha delle proprietà meccaniche diverse a seconda della direzione di laminazione
in cui viene trattato. Che cos'è la laminazione? La laminazione è quel processo per cui si va ad assottigliare il materiale attraverso due rugli di acciaio, i quali danno una direzione di laminazione e questa genera appunto la presenza del roping. Oppure il secondo punto è l'eredità della struttura del cristallino. Se la struttura dei cristalli del metallo non è perfettamente omogenea, lo stress della pressa crea un raggruppamento di questi cristalli che si spostano insieme, creando questi cordoni superficiali. Vedete? Queste ondulazioni, questi cordoni superficiali che devono essere rimossi. Quindi, quali sono, quindi, questi sono i motivi per cui il roping si genera, ma quali sono i problemi che abbiamo quando andiamo sulla macchina di pulitura? Diciamo che sostanzialmente i problemi sono tre in fase di pulitura. La difficoltà di rimozione, la riflessione della luce e il surriscaldamento. Quanti di voi hanno provato a mettere questo prodotto in macchina pensando che il programma fosse idoneo, i consumabili fossero corretti, la pasta fosse corretta, le pressioni di lavoro anche, ma in realtà poi, quando tiro giù la pentola dalla macchina, continuo a vedere questi difetti, soprattutto legati alla riflessione della luce. Ma cerchiamo di analizzarli step by step. Partiamo dalla difficoltà di rimozione. Nel roping line non basta un passaggio di una spazzola per rimuovere queste linee, ma è fondamentale avere una serie di passaggi di smerigliatura. Questi passaggi di smerigliatura devono essere chiaramente un passaggio di presmerigliatura con una grana bassa, che possa eliminare completamente queste creste, un secondo passaggio magari con una grana più bassa, più alta, scusate, in modo da uniformare la superficie e prepararla al meglio per la fase di pulitura. Un altro problema è la riflessione della luce. La riflessione della luce, le roping line alterano la riflessione della luce. Così facendo si declassa immediatamente un prodotto che nasce già con una caratteristica di un prodotto di alto livello, ma una riflessione della luce sbagliata fa declassare immediatamente il pezzo. Quindi si ritorna all'importanza della fase di smerigliatura. E infine il surriscaldamento. Tendenzialmente l'operatore, quando deve rimuovere il roping, in particolare così marcato come quello che si ha sul triply, tenderà ad aumentare la pressione di lavoro. Ma questo comporta un surriscaldamento del materiale e come sappiamo il surriscaldamento del materiale all'interno di una pentola in triply comporta tutta una serie di problematiche sempre dovute alla differenza di elasticità che ci sono fra i due materiali alluminio e acciaio. Quindi è fondamentale considerare di mantenere una temperatura di smerigliatura idonea, se no cosa comporterebbe una deformazione strutturale del materiale direttamente in fase di smerigliatura e quindi un problema gigantesco. Quindi cerchiamo di analizzare un attimo. L'obiettivo quindi è quello di rimuovere queste micro ondulazioni. Quindi l'obiettivo è quello di rimuovere le creste. Quello che io consiglio sempre è l'utilizzo di una macchina che sia in grado di mantenere costante la pressione di lavoro. Un controllo della pressione di lavoro permette una smerigliatura e una pulitura più efficace del pezzo e così facendo ottenere un risultato importante. Ma la smerigliatura deve avere anche un controllo della temperatura. Ricordiamo che una temperatura ottimale in fase di pulitura sono i 70 gradi. Quando io tendo a surriscaldare il materiale è importante che io possa andare a compensare questa temperatura, abbassarla in qualche modo, utilizzando o dell'aria, quindi una cosa molto semplice, un getto d'aria sulla parte sul punto di smerigliatura, oppure qualcosa di un po' più complesso come acqua o additivi raffreddanti.
Quindi è fondamentale avere una corretta sequenza di grane nella fase di smerigliatura, a partire da delle grane basse e spostandoti sempre su delle grane più alte. Nel caso in cui i tempi ciclo fossero bassi, si può, come abbiamo utilizzato in questo caso, affiancare a delle flap wheel un primo passaggio, come vedete qui, con un nastro libero, il quale ha un potere di esportazione molto più elevato, quindi tende a mantenere un tempo ciclo basso con un elevato potere abrasivo da parte del nastro, che poi andrà a essere affinato durante la fase del secondo passaggio con la flap wheel, quindi una seconda smerigliatura, come si vede appunto nel video. Sillem non si limita soltanto a progettare e costruire macchine di pulitura, ma noi siamo qui per ottimizzare i vostri processi attraverso retrofit o consulenze dedicate, create su misura. Se state affrontando una sfida complessa o avete difetti che non riuscite ad eliminare, parliamone assieme. Sillem vi offre un'ora di consulenza gratuita in video call in cui cercheremo di analizzare e trovare la soluzione al vostro specifico problema. Iscriversi è semplicissimo, basta andare su sillem.it/webinar e compilare il modulo. Grazie per l'attenzione e vi auguro una buona giornata.